So this is Christmas And what have you done? Another year over And you won't just be gone And so this is Christmas E' domenica 28 dicembre alle 11 la mattina E' la Croce Viola, il consiglio della Croce Viola Ha pensato bene di riunirsi straordinariamente a bordo del nostro scudo Per fare gli auguri di buon anno a tutti i nostri volontari Tanti auguri ragazzi So che quando mi sentite fate gli scongiuri Ma io vi ringrazio tanto E buone feste Auguri a tutti i nostri volontari violini Un 2015 bello e prospero come può essere stato il 2014 Auguri a tutti A tutti i volontari A tutti i volontari che ci hanno dato una mano con la formazione Grazie per il vostro contributo Sicuri di poter contare su di voi anche per l'anno prossimo Buon anno a tutti E' stato un anno eccezionale E se quattro anni fa ce l'avessero detto Non avremmo mai pensato di arrivare a essere così tanti E così uniti come siamo adesso Quindi sarà uno splendido 2005 Quindi 2014 mi sembra che sia andato molto bene Spero che il prossimo anno vada alla meglio ancora Cose ne sono state fatte tante In ponte ce ne sono tantissime Con la collaborazione di tutti Cercheremo di fare un bellissimo 2015 Occhio al ciclista Ci provo eh Sarebbe il massimo E' una scommessa davvero divertente Questa Croce Viola Ormai è cinque anni E ora però ci fa anche un tamponamento in diretta Così abbiamo anche le prove Se aveva ragione No dicevo E' una scommessa davvero divertente Io il mio grazie del 2015 Per il tutto il 2015 che verrà E a quelli che ci hanno creduto fin da subito A me faccio gli auguri anch'io 2014 Faticoso Molto faticoso 2015 15 spero o meno Spero che si cominci a raccogliere diversi frutti Ne abbiamo raccolti tantissimi E non so voi Ma io mi sono divertito tantissimo E mi piace Mi piace moltissimo stare qui Mi piace moltissimo fare queste bischierate In questa specie di furgone Franca Domanda Così ma Ma te sei tra i fondatori della Croce Viola? Non mi nomini mai Ma sì Comunque c'era Io posso confermare Che nel salotto di casa mia c'era E soprattutto La sua frase standard Era Ma i soldi Chi ce li dà? Grazie Franca Buon anno Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.